quindi siamo già da quel lato lì ma si è l'assicurazione ah io in base l'ho pulita bene a bet ma che bella finestrava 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 hai visto il saltino la vai conoscendolo un po' lo fai un po' più un po' più un po' più un po' più via un po' più un po' più